Non ce l'ho pensato. Quando tocca a te, me lo dici se riesci a non pensarci. Io non ce l'ho pensato. Non ce l'ho pensato. Non voglio pensare a quando entro qua dentro e ti non ci stai. Te l'hai dà il cazzo il stupio al nome, no? Almeno quello, capitano in futuro. Che te odio, mi ha detto male. Un po' si, eh. Nasce qua con uno come te sopra la testa. E mi ha pure fatto aspettare parecchio, vero? Cos'è che c'è? Che io per te ma col lavoro e che a vita mai? Sì. Dai, io che c'è stata Lazio là fuori, andiamo. Andiamo, la vita. Bye, bye.